canto solamente insieme a pochi amici. Quando ci troviamo a casa e abbiamo bevuto, non pensare che ti abbiamo dimenticato. Proprio ieri sera parlavamo di te. Camminando verso casa mi sei tornata in mente. A letto mi son girato e non ho detto niente. E ho ripensato alla tua voce così fresca e strana, che dava al nostro gruppo qualcosa di più.